ACQUA LEZIONE KUNG PALLA KUNG PALLA ESTA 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 amico lo부터 a partire dal lo부터 a partire dal lieto bene ciao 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 amico ciao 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 here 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 na io na io na io nel su nel su nel su nel sugheda introdurre sugheda introdurre sugheda sugheda introdurre oracada permettere oracada permettere oracada permettere oracada permettere conon parco conon parco conon Parco Parco Giocare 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 Quaha Scienza Quaha Scienza Quaha Scienza Quaha Scienza Buda Vedere Buda Vedere Buda Vedere Buda Vedere Grazie Grazie 감사하다 Grazie 감사하다 감사하다 Grazie 어떻게 Pome 어떻게 Pome Na Io Na Io So Nel So Nel Sogeada Introdurre Sogeada Introdurre Horacada Permettere Horacada Permettere 공on Parco 공on Parco Propel Nel Sputu Nel Quaha Nel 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 vedere 보다 vedere 감사하다 grazie 감사하다 grazie euro a euro a euro a euro a b su b su b su b su tatatan caldo tatatan caldo tatatan caldo tatatan caldo 우리 noi 우리 noi noi 환영 환영 benvenuto 환영 benvenuto 환영 benvenuto 환영 benvenuto 당신 tu 당신 tu 당신 tu 당신 tu 형제 형제 fratello 형제 fratello 형제 fratello 형제 fratello 확인하다 dai dai occhiata dai un occhiata hug classe hug classe hug classe hug oda venire oda venire oda venire oda venire euro a euro a a 위에 su 위에 su 따뜻한 caldo 따뜻한 caldo 우리 noi 우리 noi 환영 환영 benvenuto 환영 benvenuto 당신 tu 당신 tu 형제 fratello 형제 fratello 확인하다 dai un'occhiata 확인하다 dai un'occhiata 학교 classe 학교 classe oda venire oda venire 용서하다 squsa 용서하다 squsa 용서하다 squsa 용서하다 squsa её 위하여 per ... 에 위하여 per per avere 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 tutta ascolta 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 중간 mezzo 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 mattina mattina madre omoni madre kyang perdere kyang perdere tutti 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 per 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 perdere tutti 안녕 ciao 나 자신 mistista 그리고 애 애 그리고 애 애 이름 노메 이름 노메 새로운 nuovo 새로운 nuovo 새로운 nuovo imaginare 기게 makkina 기게 makkina 기게 makkina 기게 makkina 구멍 부커 구멍 부커 구멍 부커 구멍 부커 단단한 solino 단단한 solino 단단한 solino solino 의보 vestito vestito 의보 vestito 의보 vestito 의보 vestito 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 emer 그리고 머se 聽 음 nome 이름 nome 새로운 nuovo 새로운 nuovo 상상하다 immaginare 상상하다 immaginare quiche macchina quiche macchina 구멍 buco 구멍 buco 단단한 solido 단단한 solido 의복 vestito 의복 vestito 예술가 artista 예술가 artista 앞쪽에 avanti 비밀 segreto 비밀 segreto 비밀 segreto 비밀 segreto peda sottrarre 점원 impiegato 점원 impiegato 점원 impiegato impiegato 큰 grande grande 큰 grande 큰 grande corrige hamburg hamburger hamburg hamburg hamburger hamburger partire perete perete amudo nessuno nessuno 앞쪽에 avanti segreto segreto sottrarre 점원 impiegato 큰 grande 튀김 friggere friggere hamburger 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 떠나다 partire 떠나다 partire perete perete amudo nessuno amudo nessuno 발명하다 inventare 발명하다 inventare 발명하다 inventare 인기 있는 populare 인기 있는 populare 인기 있는 populare 인기 있는 populare semplici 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 rilassare 절약하다 절약하다 의견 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 combattimento 발명하다 inventare 인기 있는 populare 단순한 semplice 단순한 semplice 헤맷 casco 헤맷 casco 긴장을 풀다 rilassare 긴장을 풀다 rilassare 절약하다 scorta 절약하다 scorta 의견 opinione 의견 opinione 동의하다 essere d'accord 동의하다 essere d'accord 폭력이 violento 폭력이 violento 싸우다 combattimento 싸우다 combattimento 콧 posto 콧 posto 콧 콧 posto 콧 미끄러지다 squ몰라 미끄러지다 십올다 미끄러지다 십올다 위 수고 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 Pu Fuoco Comanhan Orgoglioso Comanhan Orgoglioso Comanhan Orgoglioso Comanhan Orgoglioso Mae Cavallo Mae Cavallo Mae cavallo mal cavallo do서관 biblioteca do서관 biblioteca do서관 biblioteca biblioteca ciai differenza ciai differenza ciai differenza ciai differenza muo singa nulla muo singa nulla muo singa nulla muo singa nulla 지원자 volontario 지원자 volontario 지원자 volontario 지원자 volontario nulla stupefacente tutto nulla stupefacente nulla manan stupefacente nulla manan stupefacente qu bonso qu bonso qu bonso qu bonso scivolare fuo fuoco fuoco komanan orgoglioso komanan orgoglioso mae cavallo mae cavallo tusokwan biblioteca dosokwan biblioteca chai differenza chai differenza muoshinka nulla muoshinka nulla ciwonza volontario ciwonza volontario nulla manan stupefacente nulla manan stupefacente chul riga chul riga chul riga chul riga costrucione building costrucione building costrucione sucsack sucsacki da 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 ancora 영극 dramma 영극 dramma 영극 dramma 영극 dramma 활동 actività 활동 actività 활동 활동 actività 정보 informazione 정보 informazione 정보 informazione program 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 Pio Grafico Pio Grafico Pio Grafico Pio Grafico 건강한 Salutare 건강한 Salutare Riga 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 Costruzione Building Costruzione Sucsackida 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 여전히 Ancora 여전히 Ancora 연극 Dramma 연극 Dramma 활동 Attività 활동 Attività 정보 Informazione 정보 Informazione Program Programma Program Programma Pio Grafico Pio Grafico 건강한 Salutare 건강한 Salutare Reform Piot Mu surviving Pio Tal Pio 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 Hingen Pio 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 Difficile H 힘든 Difficile Cic사 Pasto Cic사 Pasto Cic사 Pasto Cic사 Nangbiada Refuto Nangbiada Refuto Nangbiada Refuto Nangbiada Refuto 신선한 Fresco 신선한 Fresco 신선한 Fresco 신선한 Fresco 염려하다 Cura 염려하다 Cura 염려하다 Cura 염려하다 Cura 환경 Ambiente 환경 Ambiente 환경 Ambiente 환경 Ambiente Usoan Usoan Excelente Usoan Excelente Usoan Excelente Usoan Inguinare Inguinare Vincere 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 Multum Hinten Secchio Multum Secchio Hinten Difficile Hinten Difficile 식사 Pasto 식사 Pasto Nangbiada Refuto Nangbiada Refuto 신선한 Fresco 신선한 Fresco 염려하다 Cura 환경 Ambiente 환경 Ambiente Usoan Eccellente Usoan Eccellente Oiyamshikida Inquinare Oiyamshikida Inquinare Ikida Vincere Ikida Vincere Kongang Salute Kongang Salute Kongang Salute Kongang Salute Ingegnere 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 Kisulja Ingegnere Jojongsa Pilota Jojongsa Pilota Jojongsa Pilota P Alfred Pou Atto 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 Attoo Sica Sesa backpack attra senti atto senti atto chan-sa han gelo chan-sa han gelo chan-sa han gelo chan-sa han gelo e esempio i e esempio i e esempio e e esempio kunin soldato kunin soldato kunin soldato kunin Soldato Bide Futuro Bide Futuro Bide Futuro Bide Futuro Salute Salute Gioan Principale Gioan Principale Gisulja Ingegnere Gisulja Ingegnere Jojongsa Pilota Jojongsa Pilota Béu Attore Béu Attore Quaacca Scienziato Quaacca Scienziato Chonsa Angelo Chonsa Angelo Yee Esempio Yee Esempio Gunin Soldato Gunin Soldato Mirai Futuro Mirai Futuro Chonsang Natura Chonsang Natura Chonsang Natura Natura Chonsang Natura Sikmul Pianta Sikmul Pianta Sikmul Pianta Sikmul 존경 rispetto 존경 rispetto 야생이 selvaggio 야생이 selvaggio selvaggio 야생이 selvaggio 위치 posto 위치 posto 위치 posto 위치 posto 장미 rosa 장미 rosa 장미 rosa 장미 rosa 입장권 밀렛 티셔츠 말렸다 티셔츠 말렸다 티셔츠 말렸다 티셔츠 말렸다 크기 taglia 가게 주인 보트가요 가게 주인 보트가요 가게 주인 보트가요 가게 주인 보트가요 천성 natura 천성 natura 식물 pianta 식물 pianta 존경 insistently 존경 용 존경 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 퍼 ст 기�énom 존경 야생이 somb Sammy 위치 posto 장미 rosa ikzjan권 miglietto ikzjan권 miglietto 티셔츠 maglietta 티셔츠 maglietta 크기 taglia 크기 taglia 가게주인 botgayo 가게주인 botgayo plasti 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 plastica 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 peperu peperu qualche volta peperu qualche volta 항상 항상 generalmente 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 항상 generalmente Quaggo Passato Quaggo Passato Quaggo Passato Quaggo Passato Saucca Uomo da fari Saucca Uomo da fari Saucca Uomo da fari Saucca Uomo d'affari, cidoja, direttore, cidoja, direttore, cidoja, direttore, cidoja, direttore. that's a boss, like this, con dice, cidoja, direttore, cidoja, direttore, cidoja, direttore, cidoja, direttore, cidoja, direttore, c- pin, m-a-te-e. programatore 변osa avvocato 변osa avvocato plastica 재활용하다 riciclare qualche volta qualche volta 항상 generalmente 과거 passato uomo d'affari 지도자 direttore combattente 전사 combattente programmer programatore programmer programatore 변osa avvocato avvocato 대통령 presidente presidente 대통령 presidente 대통령 presidente pianista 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 Centro commerciale Internet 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 Click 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 Chotola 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 Uta Ridere Uta Ridere Uta Ridere Uta Ridere Nim Signore Nim Signore Signore Pinu Sapone Pinu Sapone Pinu Sapone Pinu Sapone Cake Torta Cake Torta Cake Torta Cake Torta Pianist Pianista Shopping Center Centro commerciale Shopping Center Centro commerciale Internet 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 Dolenz Tate Tom Shuk paid ciotola ridere signore pinu sapone cake torta gettare piangere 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 rumore rumore sin dio sin dio sin dio com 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 Diligente Del minutes Tempo meteorologico Delores Tempo meteorologico Delores Tempo meteorologico Delores Tempo meteorologico Company Animale 동물 animale 동물 animale 동물 animale 흐린 nuvoloso 흐린 nuvoloso 흐린 nuvoloso 흐린 nuvoloso Ange Nebbia Ange Nebbia Ange Nebbia Ange Nebbia Onsi nan Mite Onsi nan Mite Onsi nan Mite Onsi nan Mite Tongida Gettare Tongida Gettare Ulta Piangere Ulta Piangere Soen Rumore Soen Rumore Shin Dio Shin Dio Gumbian Diligente Gumbian Diligente Dalsi Tempo meteorologico Dalsi Tempo meteorologico Dども Animale Dども Animale Haurin Nuvoloso Haurin Nuvoloso Angye Nebbia Ange Nebbia Onsi nan Mite Onsunan Mite Sang징 Symbolo Sang징 Symbolo Sang징 Sang징 Symbolo Tarampunen Ventoso Tarampunen Ventoso Tarampunen Ventoso Tarampunen Ventoso Banana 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 용감한 Couragioso 용감한 Coraggioso 용감한 Coraggioso 용감한 Coraggioso Youngnian Intelligente Youngnian Intelligente Youngnian Youngnian Intelligente Fortunato Fortunato Asciutto Asciutto Nebbioso Nebbioso Duni nerinin Neboso Duni nerinin Neboso Duni nerinin Neboso Duni nerinin Neboso Hedbiti bai근 Soleggiato Hedbiti bai근 Soleggiato Hedbiti bai근 Soleggiato Hedbiti bai근 Soleggiato Sangjing Simbolo Sangjing Simbolo Tarampunen Ventoso Tarampunen Ventoso Banana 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 Yunggaman Yunggaman Coraggioso Yunggaman Coraggioso Yunglihan Intelligente Yunglihan Intelligente Khingun Fortunato Khingun Fortunato Malida Asciutto Malida Asciutto Angegaggin Nebioso Angegaggin Nebioso Duni nerinin Neboso Duni nerinin Neboso Hedbiti bai근 Soleggiato Hedbiti bai근 Soleggiato Yohengada Viaggio Yohengada Viaggio Yohengada Yohengada Viaggio Parun Presto Parun Presto Parun Presto Parun Presto Dunsaram Pupazzo di neve Dunsaram Pupazzo di neve Dunsaram Pupazzo di neve Dunsaram Pupazzo di neve Unto Temperatura Unto Temperatura Unto Temperatura Unto Temperatura Ideta Diventare Ideta Diventare Ideta Diventare Ideta Credere Credere Bitta Credere Bitta Credere Bitta Credere Tagli Calendario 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 Taglio Calendario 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 ciclo tonjikhan onesto tonjikhan onesto tonjikhan onesto tonjikhan onesto sp la minestra sp la minestra sp la minestra sp la minestra 여행하다 viaggio 여행하다 viaggio 빠른 presto 빠른 presto tonjikhan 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 tazzo di neve ondo temperatura ondo temperatura ideda diventare ideda diventare mitda credere mitda credere tagliok calendario tagliok calendario jugi ciclo jugi ciclo tonjikhan onesto tonjikhan onesto sp la minestra sp la minestra waiter cameriere waiter cameriere waiter cameriere waiter cameriere guzani classico guzani classico guzani classico guzani classico 햇bit luci del sole 햇bit luci del sole 햇bit luci del sole 햇bit luci del sole un Fortuna Corridore Favola Favola Bello Favola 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 선택하다 scegliere 들다 tenere 들다 tenere 서두르다 fretta 서두르다 fretta 꿀벌 ape 꿀벌 ape 남성 maschio 남성 maschio 수집하다 raccogliere 수집하다 raccogliere 달걀 uovo 달걀 uovo 먹이를 주다 alimentazione alimentazione 먹이를 주다 alimentazione 곤충 insetto 곤충 insetto 수도 capitale 수도 capitale 수도 capitale 수도 capitale 구역 quartiere 구역 quartiere 구역 quartiere 구역 quartiere tada tada bruciare tada bruciare tada bruciare tada bruciare chirata dipingere 목표 obiettivo 목표 obiettivo 목표 obiettivo 목표 obiettivo tue chiesa tue chiesa tue chiesa tue chiesa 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 Salutare 밝은 luminosa 밝은 luminosa 밝은 밝은 luminosa 어두운 부여 어두운 부여 어두운 부여 어두운 부여 수도 capitale 수도 capitale 구역 quartiere 구역 quartiere 타다 bruciare 타다 bruciare 치라다 dipingere 치라다 dipingere 목표 obiettivo 목표 obiettivo 교회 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 체사 기억하다 ricorda 기억하다 ricorda 인사하다 salutare 인사하다 salutare 밝은 luminosa 밝은 luminosa 어두운 buio 어두운 buio ski sciare ski sciare ski sciare ski sciare itta dimenticare itta dimenticare itta dimenticare itta dimenticare yowang regina yowang regina yowang regina yowang regina jiksagakjong rettanggolo jiksagakjong rettanggolo jiksagakjong rettanggolo jiksagakjong rettanggolo putem tomba putem tomba putem tomba putem tomba taggino mandatal taykinu xillmion jo tackino tutem u-n-astro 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 Un altro Oc수수 Maiz Oc수수 Maiz Oc수수 Maiz Oc수수 Maiz Quiroc Promemoria Quiroc Promemoria Quiroc Promemoria Quiroc Promemoria Poitque Miele Poitque Miele Poitque Miele Poitque Miele Ski Skiare Ski Siare Itta Dimenticare Itta Dimenticare Yoang Regina Yoang Regina Yoang Regina Tequino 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 Un altro Un altro Un altro Oc수수 Maiz Oc수수 Maiz Quiroc memoria miele bloccare bloccare costruire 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 lato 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 Marrone 밝은 chiaro 밝은 chiaro 밤 notte 밤 notte 유명한 famoso 유명한 famoso 왼쪽이 sinistra 왼쪽이 sinistra 똑바로 dritto 똑바로 dritto 사무실 ufficio 사무실 ufficio 기둥 inviare 기둥 inviare 기둥 inviare 기둥 inviare lontano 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 nelle vicinanze nelle vicinanze 관광하다 giro turistico 관광하다 giro turistico unheng banca tun근 il giro tun근 il giro amishada sugerire amishada sugerire amishada sugerire amishada sugerire 하는 동안 mentre 하는 동안 mentre 하는 동안 mentre 하는 동안 mentre 기둥 inviare 기둥 inviare 동안 durante 동안 durante 떨어져 lontano 떨어져 lontano 멀리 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 가까운 nelle vicinanze 가까운 nelle vicinanze 관광하다 giro turistico 관광하다 giro turistico 은행 banca 은행 banca 둥근 il giro 둥근 il giro 암시하다 suggerire 암시하다 suggerire 하는 동안 mentre 하는 동안 mentre 보내라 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 inv이 보내 보내라 inviar 보내라 inviare 감명주다 impressionare 감명주다 impressionare 감명주다 impressionare 감명주다 impressionare 엽서 cartolina 엽서 cartolina 엽서 cartolina 엽서 cartolina 철도 보여주다 mostrare up davanti up davanti up davanti di kim sentire di kim sentire di kim sentire di kim sentire i mi già i mi già i mi già i mi già tunguada passaggio tunguada passaggio tunguada passaggio tunguada com esame 보내 inviare 보내 inviare 감명주다 impressionare 감명주다 impressionare 옆서 cartolina 옆서 cartolina 철도 ferrovia 철도 ferrovia 보여주다 mostrare 보여주다 mostrare 앞 davanti 앞 davanti du kim sentire du kim sentire i mi già i mi già tunguada passaggio tunguada passaggio 시험 esame 시험 esame 구든 difficile 구든 difficile 구든 가난 povero 가난 povero 가난 povero 일찌기 presto 일찌기 presto 호랑이 tigre tigre 호랑이 tigre tigre itinerario itinerario temune perché temune tigre porque tigre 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 scoprire 발견ata scoprire sim장 cuore sim장 cuore sim장 cuore sim장 cuore som isola som isola som isola som isola gudun difficile gudun difficile ganaanan povero ganaanan povero ilciki presto ilciki presto hurangi tigre hurangi tigre temune perché Asia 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 발견ata scoprire 발견ata scoprire sim장 cuore sim장 cuore som isola som isola indian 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 indiano 역사상이 storico 편지 보내다 posta 편지 보내다 posta 편지 보내다 posta 편지 보내다 posta 친절한 genere 친절한 genere 친절한 genere 친절한 genere 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 빌려주다 prestare 도달하다 raggiungere 도달하다 raggiungere 도달하다 raggiungere 도달하다 raggiungere 전자의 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 collegare attraverso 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 attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale indian indiano indian indian 역사상의 storico 역사상의 storico 편지 보내다 posta 친절한 genere 빌려주다 prestare 도달하다 raggiungere 도달하다 raggiungere 전자에 elettronico 전자에 elettronico 연결하다 collegare 연결하다 collegare 통해서 attraverso 통해서 attraverso 사업 attività commerciale 사업 attività commerciale 요리하다 cucinare 요리하다 cucinare 요리하다 cucinare 요리하다 cucinare 마시다 bere 맛있다 bere 맛있다 맛있다 bere 방역 vacanza 방역 vacanza 방역 vacanza 방역 vacanza vacanza 지불하다 pagare 지불하다 pagare 지불하다 pagare pagare modificare pagu다 modificare pagu다 modificare pagu다 modificare c kommunic que cam need cam cam к can dissipa da falire slipada tief maxim fallire bisogno 주문하다 주문하다 cucinare bere vacanza pagare modificare cane fallire 필요하다 bisogno 주문하다 ordine 가게 negozio spazio uju spazio spazio giallo duran색 giallo duran색 durin lento lento durin lento durin lento aereo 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 외국i straniero pick up guillo pick up guillo pick up guillo pick up mercato ricco ricco prendere vendere spazio forte forte giallo lento lento aereo straniero straniero peca guillo peca guillo 상점 mercato 상점 mercato buioon ricco buioon ricco palda vendere palda vendere 정tongada maestro 정tongada maestro 정tongada maestro 정tongada maestro 똑tocan intelligente 똑tocan intelligente 똑tocan intelligente 똑tocan intelligente 돌려주다 ritorno togliajuda a ritorno togliajuda a ritorno togliajuda a ritorno sojuusha proctuatario Sojuja proctuatario Sojuja proctuatario sojuja proctuatario saniangada, caccia saniangada, caccia bucciapta, capturare bucciapta, capturare ghi, orecchio ghi, orecchio ghi, orecchio ghi, orecchio ghi, orecchio studia sengjon supravvivenca sengjon supravvivenca sengjon supravvivenca sengjon supravvivenca zengtunghada maestro zengtunghada maestro 똑똑한 intelligente 똑똑한 intelligente 돌려주다 ritorno 돌려주다 ritorno sojuja protetario sojuja protetario saniangada caccia saniangada caccia bucciapta capturare bucciapta capturare ghi, orecchio gui, orecchio garykhiida punto garykhiida punto 공부하다 studia 생존 supervivenza 꼬리 coda 함께 insieme 함께 insieme 잃어버리라 perdere 잃어버리라 perdere 안전한 sicuro an전한 sicuro 절반 meta 절반 절반 움직이다 못사 움직이다 못사 움직이다 못사 정의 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 멈출 고소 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 잃어버리라 perdere 잃어버리라 perdere 안전한 sicuro 안전한 sicuro 값bissan costoso 값bissan costoso 절반 metà 절반 metà 전달하다 comunicare 전달하다 comunicare 움직이다 mossa 움직이다 mossa 질문 domanda 질문 domanda 연약한 debole 연약한 debole 값bissan a buon mercato 값bissan a buon mercato 값bissan a buon mercato guada salvare guada salvare guada salvare guada salvare freddo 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 pianeta 오늘 밤 stasera 오늘 밤 stasera 오늘 밤 stasera 오늘 밤 stasera hanel cielo don i soldi don i soldi don i soldi don i soldi choro puida sembrare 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 choro puida sembrare servizio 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 ai ragazzo a buon mercato a buon mercato salvare freddo pianeta pianeta stasera stasera sembrare servizio ai ragazzo ai ragazzo 관광 giro 관광 giro 관광 giro fa tari gamba tari gamba tuta impostato tutta impostato tutta impostato tutta mettere tutta mettere mettere tutta mettere oggi appena oggi appena oggi appena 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 vita spingere vita spingere vita spingere spingere telescopio 망원경 telescopio 망원경 telescopio 망원경 telescopio 장랑감 jotolo 장랑감 Giocattolo Giocattolo Giro Giro 전에 Fa Dari Gamba Tari Gamba Tutta Impostato Tutta Impostato Tutta Mettere Tutta Mettere Oggi Appena Oggi Appena Mettere Spingere Mettere Spingere Mangonkyeong Telescopio Mangonkyeong Telescopio Arero Giù Arero Giù Giocattolo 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 Giogu Terra Giogu Terra Giogu Terra Giogu Terra Panji Squillare Panji Squillare Panji Squillare Panji Squillare Paransek Blu Paransek Blu Paransek Blu Paransek Blu Porta Bacca Plano Per 방법 Super Per Per Al di fuori Isanghan Strano Isanghan Strano Fruitaun Morbido Fruitaun Morbido Cut 때문 구름 해로움 danno terra terra banji squillare paran색 blu 떠da니다 galleggiante 바깥쪽 al di fuori 바깥쪽 al di fuori space shuttle 이상한 strano 부드러운 morbido 구름 무베 구름 무베 해로움 danno 해로움 danno website sito web website sito web website sito web website site sito web percenti percento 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 가벼운 luce 가벼운 luce 흰색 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 saltare 뛰어오르다 saltare 뛰어오르다 saltare 개인적인 proprio 개인적인 proprio 개인적인 proprio 개인적인 proprio 바다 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 Ion Aquilone Ion Aquilone Ionic Ion Aquilone Sito web Sito web Percento Percento Luce Luce Hinseg Bianca Hinseg Bianca 뛰어오르다 Saltare 뛰어오르다 Saltare 개인적인 proprio 개인적인 proprio 바닥 terra 바닥 terra 특별한 Speciale 특별한 Speciale 연 Aquilone 연 Aquilone 역시 Hanke 역시 Hanke Queue Altro Queue Altro Queue Altro Queue Altro 박물관 Museo 박물관 Museo 박물관 Museo 박물관 Museo Tulasada Cerchio Tulasada Cerchio Tulasada Cerchio Tulasada Cerchio Banua Cartone Cartone Animato Banua Cartone Animato Banua Cartone Animato Zunta Nascondere Nascondere Sunta Nascondere Sunta Nascondere Nascondere 파위 Roccia 파위 Roccia 파위 Roccia Paui, roccia, caui, forbici, caui, forbici, caui, forbici, caui, forbici. Cercare, cercare, pilda, elemosinare, pilda, elemosinare, pilda, elemosinare, pilda. elemosinare 의미하다 significare 의미하다 significare 의미하다 significare 의미하다 significare 그 외에 altro 그 외에 altro 박물관 museo 박물관 museo 둘러싸라 cerchio 둘러싸라 cerchio 만화 cartone animato 만화 cartone animato 숱다 nascondere 숱다 nascondere pa위 roccia pa위 roccia ca위 forbici ca위 forbici 찾다 cercare 찾다 cercare pil다 elemosinare pil다 elemosinare 의미하다 significare 의미하다 significare 요건 요건 폐스포도 요건 폐스포도 요건 폐스포도 요건 폐스포도 вер운 solitario solitario вер운 solitario вер운 solitario 10 febbre 10 febbre 10 febbre 10 febbre kia medicina kia medicina kia medicina kia medicina törpanji tavola törpanji tavola törpanji tavola törpanji 흐르는 kekola 흐르는 kekola 흐르는 kekola 흐르는 kekola uyanita accadere uyanita accadere uyanita accadere uyanita accadere qi qi poesia qi poesia qi poesia qi divirtente xo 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 uyanita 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 Tavola Che cola Che cola Uioni itta Accadere Uioni itta Accadere Ci Poesia Ci Poesia Usun Divertente Usun Divertente 제일 좋아하는 Preferito 제일 좋아하는 Preferito Son격 Perisonaggio Son격 Perisonaggio Son격 Perisonaggio Son격 Personaggio Ibal Taglio di capelli Ibal Taglio di capelli Ibal Taglio di capelli Ibal Taglio di capelli Piusci anenggot Piusci anengot Marcature Piusci anenggot Marcatore Piuscianenggot Marcatore PASCUT PORTAFORTUNA PASCUT PORTAFORTUNA GIUNUEL DODUDA RALLIGRARE SACCON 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 EVENTO HINDULDA SCUOTERE HINDULDA SCUOTERE HINDULDA SCUOTERE HINDULDA SCUOTERE HINDULDA MOLLE HINDULDA LUNGO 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 PERSONAGIO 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 GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA RALLIGRARE GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA GUNUEL DODUDA LUNGO GUNUEL DODUDA IMPORTANTE IMPORTANTE OBSI SENZA OBSI SENZA OBSI SENZA OBSI SENZA daru-da ombe dire daru-da ombe dire daru-da ombe dire bodo-da rapporto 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 sicurezza elatrico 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 motu-ni angolo motu-ni angolo kyungho astuce kyungho astuce 사실 facto la toim astuce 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 del strada 없이 senza 없이 senza 따르다 obbedire 따르다 obbedire 보도하다 rapport 보도하다 rapport 안전 sicurezza 안전 sicurezza 전기 elettrico 전기 elettrico motunghi angolo motunghi angolo 경호 astuccio 사실 fatto 사실 fatto 졸리는 asunnato 길 strada 길 strada 교통 경호 astuccio tráfico 교통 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 tráfico 운전사 autista autista 운전사 autista 운전사 autista 차를 향 veicolo veicolo 차량 veicolo 차량 veicolo veicolo 거의 없는 버키 거의 없는 버키 거의 없는 버키 거의 없는 버키 떨어지다 far cadere 떨어지다 far cadere 떨어지다 far cadere 떨어지다 far cadere 영기 fumo 영기 fumo 영기 fumo 영기 fumo 지키다 conservare 지키다 conservare 지키다 conservare 지키다 conservare 전체 totale 전체 totale 전체 전체 totale 가득한 piano 가득한 piano 가득한 piano 진짜 vero 진짜 vero vero 진짜 vero 교통 trafico 교통 trafico 운전사 autista 운전사 autista 차량 veicolo 차량 veicolo 거의 없는 pochi 거의 없는 pochi 떨어지다 far cadere 멍기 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 fumo 멍기 지키다 conservare 지키다 conservare 전체 totale 전체 totale 가득한 piano 가득한 piano 진짜 è vero 진짜 è vero cikwalisa dentista cikwalisa dentista cikwalisa dentista cikwalisa dentista tamo albero tamo albero tamo tamo albero albero poster manifesto poster manifesto poster manifesto poster manifesto MUNCE IMPORTA MUNCE IMPORTA CONSIGLIARE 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 PERFECT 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 Ascente Apron Dolorante Apron Dolorante Gola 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 Guarbaroba B역장 Guarbaroba B역장 Guarbaroba Cic과의사 Dentista Cic과의사 Dentista Damu Albero Damu Albero Poster Manifesto Poster Manifesto MUNJE IMPORTA MUNJE IMPORTA CUNGOADA CONSIGLIARE CUNGOADA CONSIGLIARE 도어낸 BEL Mal di denti. Chitong. Mal di denti. Piekczang. Guarbaroba. Piekczang. Guarbaroba.